Comunque, per tranquillizzare tutti, a me non me ne frega niente dell'impugnativa, noi andiamo avanti, che sia chiaro. Quindi gli studenti si iscrivano perché l'anno accademico 2021 avrà gli studenti a Treviso. Il presidente del Veneto non le manda a dire, commenta così la notizia della decisione del Consiglio dei Ministri di impugnare la legge regionale che istituisce un corso di laurea in medicina e chirurgia a Treviso, in accordo con l'Università di Padova. Un fulmine a ciel sereno che ha provocato un'alzata di scudi in Veneto a tutti i livelli. E Roma, se deciderà di impugnare, saprà che si troverà l'artiglieria pesante dal punto di vista tecnico-legale, perché li schiero tutti, e andremo in Corte Costituzionale a chiedere alla Corte se è così tanto sopruso destinare 6 milioni di euro su 9 miliardi e 6 alla formazione universitaria di studenti che faranno i medici. Il governatore Zaia è deciso ad opporsi con tutti gli strumenti, ma auspica che possa esserci anche un ripensamento, visto che il governo ha tempo fino al 16 di giugno per depositare l'impugnativa. Io ieri ho chiamato Boccia e devo dire che il ministro Boccia si è dimostrato disponibile. Onestamente ho l'impressione che questa sia un'impugnativa che sia un po' scappata di mano, che sia più impugnativa di qualche posso dire, azzeccagarbugli degli uffici che della politica. Zaia invita quindi il governo a prendere in mano e chiudere velocemente la questione. È ridicolo impugnare un provvedimento del genere dicendo che l'unica colpa che abbiamo, due colpe, che i 6 milioni di euro per attivare questo corso vengono pescati nei 9 miliardi e 600 milioni del budget sanitario della Regione Veneto. Un corso completo di laurea che arriverebbe in un ospedale con già 8 reparti universitari e presto anche una nuova struttura. La ciliegina sulla torta è che fra massimo 7-8 mesi avremo anche ultimato il nuovo ospedale. Quindi l'università trova anche una culla eccezionale, trova 1000 posti letto realizzati del nuovo ospedale ad alta specializzazione.